Noi siamo fatti della stessa materia di cui sono fatte le stelle. Ecco perché ci attraggono. Come due stelle noi, soli nella notte ci incontriamo. Come due stelle noi, silenziosamente insieme, ci sentiamo. Non c'è tempo di fermare questa corsa senza fine che ci sta portando via. E il vento spegnerà il fuoco che si accende quando il sole è te. Quando tu sei me noi siamo figli delle stelle. Ci fermeremo. Girardino, dentro del piano, del piano. Go! Ora sono, dal piano, giù di strano, rincez, andiamo a Berlino. Un sogno, noi stanotte figli delle stelle. Go! Go! Wow! Ciao!